è arrivata col cabrio la cochi ciao cochi ho portato un regalo solo per la cochi e questa sera ho perso tutto ma ho ritrovato eeeh eeeh vai cochi vai cochi vai cochi eeeh allora diamo inizio questa serata perchè stanno finendo 25 anni di cochi eeeh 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 che fai paura eeeh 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 Grazie a tutti.